L'accordo c'è, la firma pure. A Palazzo Balbi il ministro per gli affari regionali e le autonomie Calderoli e il presidente della regione Veneto Zaia hanno siglato la preintesa sull'autonomia relativa a 4 materie: protezione civile, professioni, previdenza integrativa e sanità. Il mio obiettivo entro la fine della legislatura aver visto approvate le intese su queste 4 materie e definito i LEP sia nelle materie del federalismo simmetrico sia in tutte le altre. È una firma storica, visto e considerato che non c'è solo una questione di competenze per le 4 materie, ma anche la volontà di dire che si inizia con un modello che poi potrà essere replicato in futuro per arrivare alle 23 materie. L'accordo prevede la possibilità per la regione di decidere in autonomia di stanziare i finanziamenti, cambiamenti prevalenti per protezione civile e sanità. Riguardo alla protezione civile, la prima cosa che abbiamo fatto è metterci le risorse nel fondo delle emergenze regionali. Le regioni avranno le risorse per affrontare anche in proprio quelle emergenze che abbiano carattere regionale. Ciò disciplina anche la possibilità che sia il Presidente stesso a emanare le ordinanze, diminuendo dunque i tempi di intervento in caso di catastrofi o calamità. In materia sanitaria la possibilità di avere una maggiore possibilità di manovrabilità rispetto all'utilizzo di quelle risorse che oggi hanno dei vincoli e dei limiti in ogni ambito e settore sanitario. C'è concretamente la possibilità di liberare 300 milioni di euro dal bilancio regionale. Risorse che oggi non sono nella nostra disponibilità per investire nella sanità e nel sociale. Se di accordo storico parla il presidente Zaia, il candidato presidente alla regione per il centrosinistra Giovanni Manildo lo definisce un marketing politico, l'unica eccellenza di Zaia, punzecchia, proclami, rinvii e l'ennesimo bluff di fine campagna. Manildo fa così eco a Occhiuto, presidente della regione Campania, che aveva parlato di mero accordo politico, ma rincarando la dose. In questi anni i veneti, dice Manildo, hanno creduto nella possibilità di un'autonomia vera, ma le promesse sono rimaste tali. Questo è un accordo che poi si concretizza da una firma politica a un fatto amministrativo che ha valenza giuridica con l'approvazione poi finale in Parlamento. Siamo finiti in Corte Costituzionale, abbiamo battagliato un anno per poter fare il referendum, abbiamo celebrato il referendum, abbiamo avuto più di qualche governo che ha fatto finta di ascoltarci e adesso arriva questo governo, ci porta le 4 materie e non capisco per quale motivo dovremmo lamentarci.